I gatti ballano In casa vi aiutate? No, io non faccio niente Chi butta l'immondizia? Io Guarda che dal 28 non è che cambia tutto Fai quello che facevi prima Ti alzi, sparecchi Fai la lavatrice, il letto Cambio il bambino, portalo all'asilo Comunque io l'immondizia non la butto Adesso sistemiamo questa cosa It's time to take to the street I can't take to the street Give the skill to survive You can't take to the street I can't take to the street La parola, la parola, la parola, la parola, la parola. Va bene Titti, la butto io l'immondizia.